Bella a tutti ragazzi e ragazzi e benvenuti in questo nuovo video vlog di oggi. Oggi siamo qui sul mio canale su un gioco, Pacific Warship, che è un gioco di navi futuristiche, se no un altro con le navi vecchie antiche, World of Warship, non so se lo conoscete, e a me ci ho giocato, mi è piaciuto e quindi oggi vi voglio portare un episodio e se vi piace e se mi supportate ne farò uscire altri se arriviamo almeno 5 like. Per ora è abbastanza poco, ma sapete, è l'inizio. Allora, io ho due navi. Questa che è la prima, che l'ho modificata tutta, e questa lì è la seconda, la più forte. Infatti ora andrò a usare questa. E ora andremo a fare dei combattimenti. Ok ragazzi, andiamo a combattere. Run. Il nemico è là, poi gli altri due dovrebbe essere. Ok, andiamo verso qui. Allora, naturalmente sapete, i proiettili, i razzi, il più è per medicare la nave. E poi basta. Allora. Ok, colpito. Gli riempiamo i razzetti. I granchi di puttana. Dai che li studiamo. Oh, quanti sono dentro? Sono grandi. Dai, carica. No! Non l'ho fatto, vabbè, erano sbagliati. Mi male che c'è sempre quella di solito. Anche se è un po' più scrauso. Ok, là dietro sono nuovo. Ora sto cercando di andare a prendere quella che dovrebbe essere. No, ne mancano 3 di me. Là dietro. Ok. Questa nave non è fortissima, però va bene. Possiamo vincere, ma come no? Non so se ce la faccio arrivarci. Eccolo. Mi manca ancora tutta la vita, se mi si vede. Dai, veloce. Non lo vedo neanche in campo visivo. Come sentite? Eccola, la vedo.
colpita, colpita, oh, finito lì, finito. Vai sul volto. Vai. E via. Ok, ora sto cominciando una nuova partita, ragazzi. E ora sto attendendo. Non dire. Ok, allora, ora partiamo. Ok. Devo caricare questo. Oh. Questo rischiamo. Ok ragazzi, sono molto. Non so per quanto resisterò, aiuto. Sono morto. Ok ragazzi. Vai, scendo. Vabbè, ci sto provando. Specialmente per il... Quanto ne manca? Non è più in fondo. Sto combattendo contro questo qui. Dai. Guarda. Cazzo. Il demonio l'ho mosso. Che questo? No. Niente. Ok. Ragazzi, scusate un attimo. Ho perso questa partita. Peccato. Ok ragazzi, questo video si può concludere qui. Con una vittoria e con una perdita, però lasciamo stare. E speriamo che questo video vi sia piaciuto. Commentate, iscrivetevi, lasciate like, arrivano 5 like. E ciao a tutti.